Chi dice che la tua colpa è la giovinezza? Chi la licenza? Chi dice che la tua grazia è la giovinezza ed il gentile svago? Sia grazia che colpe son gradite da umili e da grandi. Tu volgi in grazie le colpe che ti frequentano. Come sul dito di una regina in trono, il gioiello più vile sarà stimato bello. Così gli errori che si vedono in te sono trasformati in virtù e ritenuti giusti. Quanti agnelli ingannerebbe il crudele lupo se in agnello potesse volger l'aspetto? Quanti ammiratori potresti traviare se volessi usare tutta la forza del tuo rango? Ma non farlo, io ti amo in tal modo che essendo tu mio, mio è il tuo buon nome.